Laudate Deum è la nuova esortazione apostolica di Papa Francesco che arriva otto anni di distanza dalla grande enciclica Laudato Si dedicata all'ecologia integrale. Otto anni dopo il Papa lancia l'allarme e dice che siamo arrivati ormai vicini al punto di rottura. Le conseguenze del cambiamento climatico sono sempre più evidenti e rischiano di essere devastanti per tanti, soprattutto per i più vulnerabili e per i più poveri. È una chiamata alla corresponsabilità che il Papa scrive guardando alla COP28 che si terrà negli Emirati Arabi tra la fine di novembre e le prime due settimane di dicembre. Chiede un impegno da parte di tutti, invoca autorità mondiali, organizzazioni mondiali che sulla base di poteri certi possano aiutare a regolare questi fenomeni. Dice che è necessario un nuovo multilateralismo per affrontare tutto questo. Spiega l'importanza anche del contributo dei paesi più piccoli e ribadisce che l'inquinamento, le emissioni sono in gran parte dovute agli usi e all'industrializzazione delle zone più sviluppate del pianeta. L'Africa infatti che contiene una grande quantità di poveri contribuisce in maniera veramente ridotta alle emissioni. È un documento chiaro, forte, con il quale si invita la comunità internazionale ma si invitano tutti a rendersi conto della situazione ed è interessante che il Papa nel paragrafi conclusivi di questo documento spieghi anche l'importanza dell'impegno per un cambiamento culturale che nella società e le famiglie possono fare per una abitudine più sostenibile. Ed è interessante che il Papa dice che ogni cambiamento culturale può avvenire solo se c'è un cambiamento della persona. Sicuramente un testo che fa discutere, ricco di riferimenti e di dati che riportano in nota tanti documenti della comunità scientifica internazionale e che certamente non mancherà di essere occasione di confronto, non soltanto all'interno della Chiesa, all'interno del mondo cristiano, ma di confronto con tutti. Il tema del cambiamento climatico e le sue devastanti conseguenze riguardano infatti ciascuno di noi.